C'è qualcosa che viene utilizzato per valorizzare un elemento musicale o per attrarre l'attenzione dell'ascoltatore in un dato punto in un brano. Questo elemento è l'accento musicale. L'accento musicale, come quindi abbiamo un po' accennato, è un qualcosa che serve per far uscire un elemento, una nota, un qualsiasi parametro che in quel momento deve essere valorizzato. Il termine accento è un po' vago e ha moltissime accezioni ed oggi cercheremo di vederne tra le più importanti e quindi occhio, sono molte, alcune sono un po' complesse da comprendere, però diciamo che l'accento, qualsiasi tipo di accento, alla fine punta sempre allo stesso obiettivo, che è quello che abbiamo detto prima. Cominciamo dall'accento cosiddetto intensivo, che è l'accento che semplicemente viene utilizzato tramite l'aumento dell'intensità sonora e che quindi fa risaltare una nota, un accordo o quant'altro più degli altri elementi, sostanzialmente soltanto con l'aumento dell'intensità sonora. Quindi una nota può essere suonata più forte o appoggiata di più rispetto ad altre, quindi in quel momento verrà fuori di più rispetto alle altre. Solitamente l'accento per intensità si avvicina, si accomuna molto all'accento cosiddetto metrico. L'accento metrico è quell'accento che idealmente si trova all'inizio di ogni battuta. Quindi se abbiamo un tempo, per esempio, in 4 quarti, il primo quarto dei 4 viene considerato l'accento metrico più forte, perché è il battere, per capirsi, della battuta e gli altri sono il levare della battuta. Perciò, per esempio, quando ci viene da battere le mani, da tenere il tempo in qualche canzone, brano che sia, quando noi battiamo le mani, cercando di star dietro all'andamento del brano, quello è l'accento metrico, cioè l'accento più forte, l'accento che, diciamo, naturalmente, culturalmente, chiaramente ognuno ha il suo in ogni paese, però diciamo che naturalmente noi sentiamo come l'accento più importante di ogni battuta, di ogni, diciamo, segmento, frase musicale. Poi abbiamo il cosiddetto accento armonico, che è sostanzialmente una valorizzazione, un'intensificazione dell'attenzione dell'ascoltatore in un dato momento all'interno di un brano, che si ha grazie all'utilizzo di un'armonia diversa, particolare, quindi ad un importante e significativo, ma anche udibile in maniera piuttosto chiara, cambio armonico. Quindi, per esempio, se siamo in una certa tonalità o abbiamo utilizzato fino adesso un certo tipo di accordi, prendetela un po' così, poi in futuro approfondiremo anche questi argomenti, e a un certo punto viene cambiato un accordo, viene suonato un accordo diverso, molto diverso rispetto a prima, viene cambiata tonalità, quindi le note sono molto diverse rispetto a prima, magari l'accordo è preso in un registro più alto rispetto a prima. In quel momento non necessariamente accompagnato da un accento intensivo o metrico, quindi tutti questi accenti che vi dirò saranno tranquillamente, sarà possibile fare una commistione tra di loro, quindi gli accenti si possono sommare e rendere ancora più accentuato quell'elemento musicale, ma comunque non necessariamente devono stare insieme. Quindi in questo caso l'accento armonico è dato da un cambio di armonia, un cambio di accordi importante e molto udibile.
l'accento chiamato commetrico, che è un accento che consiste nella sovrapposizione di un accento qualsiasi con l'accento metrico, quindi la valorizzazione del nostro ipotetico 4 quarti e del primo quarto dei 4 quarti, cioè il momento in cui batteremmo le mani, abbiamo detto, quando cerchiamo di seguire un pezzo ritmicamente parlando. Invece l'accento contrametrico è il contrario dell'accento commetrico, quindi quando viene intensificata l'attenzione su un elemento musicale che si trova in un momento più debole della battuta, della frase musicale. Per esempio, se noi prendiamo di nuovo il nostro 4 quarti, invece che essere sul primo quarto, potrebbe essere sul secondo, sull'ultimo e via dicendo. Quindi l'importante è che non sia sul tempo forte della battuta e quindi nel momento in cui ipoteticamente non batteremmo le mani seguendo un brano musicale. Questo fa sì che si crei il contrattempo, che è una destabilizzazione dell'andamento normale, diciamo, di un brano, e quindi crea un tempo, diciamo, zoppo, un po' strano, un po' storto. Poi abbiamo l'accento frequenziale, che è l'accento semplicemente che utilizza il cambio di registro musicale, quindi da una parte più acuta si sposta improvvisamente da una parte più grave del registro musicale, quindi abbiamo un'accentuazione in quel momento di quella frase musicale, di quell'elemento musicale, proprio per questo cambio repentino e piuttosto significativo del registro musicale. L'accento timbrico invece si basa sull'utilizzo di uno strumento diverso per valorizzare qualcosa. Semplicemente quindi c'è un cambio di timbro invece che di altezza, di armonia e quant'altro, che fa sì che l'ascoltatore percepisca un'accentuazione su un dato elemento musicale, su un dato momento all'interno del brano. L'accento invece chiamato temporale è quell'accento che si basa sulle note cosiddette lunghe, cioè sui suoni che rimangono molto più fermi rispetto ad altri suoni, che quindi vengono paradossalmente notati di più, nonostante stiano più fermi. Il suono che rimane più a lungo si contrappone a dei suoni più corti e quindi magari in un magma generale meno evidenti. Se invece il suono si prolunga nel tempo, in questo momento è come se ci fosse una sorta di sospensione momentanea, psicologicamente parlando, quindi l'ascoltatore percepisce un'accentuazione. Invece l'accento transitorio consiste in un accento che si basa semplicemente sull'attacco di un suono. Quando un suono comincia ad essere udito, quando uno strumento comincia a suonare, sostanzialmente abbiamo questo tipo di accento, perché l'ascoltatore è come se percepisse un qualcosa di nuovo, una novità su cui concentrarsi. Chiaramente questo suono nuovo che l'ascoltatore sente entrare deve essere in qualche modo valorizzato, cioè non ci può essere un pieno d'orchestra o di tutti gli strumenti che suonano e poi uno strumento che entra insieme a questi altri, chiaramente non si percepisce. Se invece c'è un tappeto molto basso, comunque questo suono è molto evidente, anche se la nota è lunga, anche se la nota non ha, o la melodia che sia, non ha granché importanza, questo attacco di un suono nuovo, magari di uno strumento nuovo, attira l'attenzione dell'ascoltatore e quindi il momento, l'elemento musicale si accentua.
Bene, per oggi abbiamo finito, ci vediamo a un prossimo video, spero che abbiate capito qualcosa, perché io non ci ho capito un